Un italiano su tre vive a casa dei genitori Il problema è che gli altri due sono i genitori Con in mano il testamento tipo Nonno quando muori E di 40 anni dire ancora mamma dormo fuori E noto che l'italico soffre di stress post-traumatico Da cellulare scarico Tipo che l'iPhone smette di scrivere e tu smetti di vivere Pazzo per gli autoscatti, sei fotosensibile Su Facebook si è scritta metà popolazione L'altra metà ancora ha dei problemi con il modem I suicidi ormai non fanno più tanto rumore In tuo onore ci sarà un minuto di silenziatore Il mio paese chiama Facchinetti figlio d'arte Come andare da McDonald's e dire vado al ristorante Un vecchio è un pericolo se guido una Mercedes Figuriamoci quando è la guida di un paese If you wanna go, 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 go anyway Go, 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 go anyway Generazione televoto con cervelli sotto vuoto Sempre più risucchiati dal televoto Generazione beat, generazione pop, no Rigenerazione, generazione pop I don't know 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 C'è ancora chi crede in un posto migliore Per questo si fa le valigie e si parte C'è ancora chi crede in un mondo migliore Per questo mandiamo le solle Per questo mandiamo le solle